Ciao, oggi ripassiamo insieme in Wild, un ballo intermedio di 32 conteggi su due minuti. Troveremo un restart che si ripeterà due volte, per l'esattezza dopo 24 conteggi della sesta e dell'ottava sequenza. Come sempre ripassiamo il ballo, prima con gli steps e poi con i cards. Avanziamo alternando due shuffle, del destro e del sinistro. Con il destro un cross rock step, giriamo di mezzo verso destra e avanziamo facendo con il destro uno shuffle in avanti. Con il sinistro un rock step in avanti e indietreggiamo con uno step log step. Giriamo di un quarto verso destra, step laterale nel destro, riavviciniamo il sinistro con un toe touch ruotando il ginocchio verso l'interno. Ripetiamo con il sinistro, step laterale e riavviciniamo questa volta il destro con un toe touch ruotando il ginocchio verso l'interno. A questo punto con il destro andremo a fare un long step. Riavviciniamo il sinistro con uno slide portandolo in cross dietro al destro. Riguaggiamo il destro con uno step, giriamo di un quarto verso destra e portiamo il sinistro con uno step all'indietro. Proseguiamo, girando di mezzo verso destra con uno step del destro in avanti e step sinistro in avanti. A questo punto avanziamo con due sweep, prima del destro portandolo in cross davanti al sinistro. Ripetiamo col sinistro, sweep e cross davanti al destro. A questo punto poggeremo il destro con uno step all'indietro, giriamo di un quarto verso sinistra con uno step sinistro laterale e andiamo a fare un weave girando di un quarto verso sinistra sull'ultimo conteggio. Quindi incrociamo il destro, riapriamo lateralmente il sinistro, incrociamo il destro dietro al sinistro e giriamo di un quarto verso sinistra. Con il destro andiamo a concludere facendo uno step in avanti e giro di mezzo verso sinistra riportando il peso sul sinistro in modo da poter ripartire. Ripetiamo tutta la sequenza anche a due sei. Partendo con il destro avanziamo con uno shuffle e ripetiamo con il sinistro uno shuffle in avanti. Con il destro un cross rock step, giriamo di mezzo verso destra e avanziamo con uno shuffle del destro. Con il sinistro un rock step in avanti, indietreggiamo con uno step lock step. Giriamo di un quarto verso destra e andiamo a fare uno step del destro laterale avvicinando il sinistro con un toe touch ruotando il ginocchio verso l'interno. Ripetiamo, partendo con il sinistro, step laterale, avviciniamo il destro con un toe touch ruotando il ginocchio verso l'interno. Con il destro un long step laterale, riavviciniamo il sinistro con uno slide portandolo in cross dietro al destro. Step del destro, giriamo di un quarto verso destra portando il sinistro con uno step all'indietro. Proseguiamo girando di mezzo verso destra con uno step del destro in avanti e step sinistro in avanti. Avanziamo con due sweep, prima del destro e lo ripoggiamo in cross davanti al sinistro. Ripetiamo, sweep del sinistro e cross davanti al destro. Con il destro uno step all'indietro, giriamo di un quarto a sinistra ripoggiando il sinistro con uno step laterale. Andiamo a fare un weave verso sinistra, partendo con un cross del destro davanti al sinistro step laterale sinistro, cross del destro dietro al sinistro, giriamo di un quarto a sinistra, step del sinistro in avanti. Con il destro andiamo a concludere facendo uno step in avanti, giriamo di mezzo a sinistra riportando il peso sul sinistro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nella coreografia troveremo un restart che si ripeterà due volte, per l'esattezza dopo 24 conteggi della sesta e dell'ottava sequenza. Entrambe le inizieremo a ore 6 e il restart lo avremo a ore 12. Rivediamo quindi i 24 conteggi, sia della sesta che dell'ottava sequenza, che precederanno il restart. Partendo con il destro, 1 e 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3 e 4 e 5 e 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A questo punto avremo il restart, quindi ripartiremo con il destro, shuffle e shuffle del sinistro e tutto il resto. Questo era tutto il ripasso di Wide. Adesso non ci resta che esercitarci anche ballandola con la musica. Adesso non ci resta che eserci anche ballandola con una musica. Adesso non ci resta che eserci anche ballandola con la musica. Grazie a tutti